Con quota 100 nei comuni si rischia un esodo anticipato e massiccio che creerà non pochi problemi. L'allarme arriva dalla presidente di ANCI Veneto, Pavanello, che esprime le sue preoccupazioni. Tutti siamo d'accordo di avere un ricambio generazionale, ma le procedure attuali per il reclutamento del personale dei comuni ci lasceranno certamente scoperti per più di un anno con queste procedure che ci sono oggi. E siccome, se facciamo, partendo anche dal comune di Milano, un po' le potenziali persone che possono usufruire, ci sono 7 figure apicali, e 7 figure apicali che lasciano tutte insieme vuol dire che il comune non è in grado di portare avanti neanche le attività delle funzioni fondamentali. Sappiamo che oggi, soprattutto i comuni qui del Veneto, sono sotto organico. L'età media è di 56 anni, più si unisce questo provvedimento, cioè non siamo proprio in grado non è che possiamo prendere del personale a tempo determinato, lavoro interinale, no, non è possibile per tutta una serie di regole che si sovrappongono e quindi non siamo in grado di erogare i servizi, quindi veramente spero che venga accolto l'appello dei comuni. Ciò che preoccupa maggiormente sono le tempistiche concorsuali. Si parla di almeno 8 mesi, ma nel frattempo... Qui non è semplice pensare che ci siano procedure semplificate e quindi noi siamo molto preoccupati.